Nel repertorio della nuova brigata pretolana abbiamo inserito anche canti della tradizione popolare italiana, tra cui un canto di emigrazione come Mamma mia dammi 100 lire o Mamma dammi 100 lire. Noi abbiamo scelto una versione che è la versione del Frusinate, la versione della bassa dell'Umbria, che ci ha suggerito, che abbiamo ripreso da un concerto visto di Lucilla Galeazzi, perché è un canto molto più profondo secondo noi. Ecco racconta quando gli italiani emigravano e quando gli italiani sprofondavano nei mari alla ricerca di un futuro migliore. Ecco quello che succede nel Mediterraneo adesso e che spesso tendiamo a dimenticare. Mamma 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 dammi 100 lire che all'America voglio andare, 100 lire in te ne do, ma all'America no no no. Il fratello alla finestra, taglie le mamma la sala andà. Il fratello alla finestra, taglie le mamma la sala andà. Buon Basta scusa Umbria benedetta la mamma mia che me diceva la verità maledetto mio fratello che me dette la libertà i capelli della rosina se intrecciano i pesci al mare la boccuccia della rosina se la maniano i pesci al mare le tettine della rosina se le maniano i pesci al mare i piedini della rosina se li pigliano i pesci al mare il bastimento che vai a fondo mai più al mondo ritornerà la vestina le seta e maglia alla mecca non ha più ricord mamma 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 dammi cento lire mamma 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 dammi cento lire mamma dammi cento lire domani domani Grazie a tutti